Le rose in più A tutti i fiori sapranno parlarti di me Vai, spingimo! Siamo gagnati il desiderio Le rose per te L'ho rompato stasera Il Dario Cosa voglio da te? Drio Vado Oscar Drio, mancheria di cosa o no? Mancheria? No, dico se vuoi mettere davanti e indietro Profit, sr. Mario, profit Ah